Oggi è un giorno di grande gioia perché finalmente ci siamo arrivati e quindi noi metteremo questa nostra prima pietra che sarà l'inizio per la costruzione di questo nuovo reparto che si chiama Abbevolo e che in certo senso testimonia la nostra vicinanza a Paola Corsi, che è la dottoressa che ha inventato, perché proprio ha inventato questo tipo di attività per le ragazze con problemi di disturbo alimentare, e quindi da oggi, da domani, noi andremo avanti con la costruzione. Abbiamo già definito le varie aziende che si occuperanno di questa costruzione, abbiamo definito i costi di questa attività, sappiamo che ci mancano ancora 200.000 euro, però contiamo che attraverso il territorio, attraverso quello che è il percorso che stiamo facendo anche con i sindaci, si riesca poi a trovare quello che serve per poter ultimare questo piccolo reparto, ma che comunque sono 300 metri quadri di vita per le ragazze e ragazzi con problemi del disturbo alimentare. Finito questo progetto, o perlomeno per me è un progetto che oramai è iniziato e quindi posso pensare che nella mia testa sia finito, adesso si tratta di pensare a come gestire questo spazio attraverso i volontari, e quindi per far sì che i volontari, che oggi sono una decina, diventino 30, 40, in modo tale da poter gestire questo spazio tutti i giorni. Un progetto straordinario, un progetto avveniristico, un progetto che darà bellezza e nuova visione all'interno del reparto di pediatria dell'ospedale di Borgo Mantovano. È un progetto voluto, pensato col cuore dalla dottoressa Corsi e che adesso noi tutti, a cominciare da Abeo, stiamo cercando di mettere veramente in campo per vederlo realizzato nel più breve tempo possibile. Un progetto che, come dicevo prima, è condivisione territoriale. Tutti l'hanno voluto, Abeo regia, ma i comuni, la SST ovviamente, le fondazioni, il Comitato per la tutela dell'ospedale, tutti insieme e uniti per la dottoressa Corsi e per il raggiungimento di un sogno che valorizzi il nostro ospedale e il nostro territorio. Ringrazio il lavoro dei volontari di Abeo che fanno tutti i giorni, non solo per la presenza di oggi, ma per quello che fanno veramente tutti i giorni all'interno delle nostre comunità, sempre con cuore e impegno, non è un dato da poco. Addirittura c'è la protezione civile del nostro territorio, ringrazio Sandro, e questo significa che ci sono tutti, ci sono le associazioni di volontariato, ci sono le amministrazioni. Oggi sono convinto che Paola sarebbe stata molto contenta, ma è un dato facile. Paola Corsi è una dottoressa che ha avuto, secondo me, proprio un'illuminazione, ha guardato nel futuro ed è riuscita a capire quello che sarebbe stato poi un pilastro, secondo me, dell'azienda proprio sanitaria di Mantova, perché si è dedicata ai disturbi dell'alimentazione, una maniera proprio anima e corpo. Oggi è l'anniversario della sua scomparsa di 2 anni fa e è stata scelta proprio questa giornata per inaugurare, posare la prima pietra in questa struttura nuova che sarà adiacente alla pediatria, che si chiamerà Abiovolo, dove appunto si costruirà uno spazio dedicato a queste ragazze, a chi dovrà occuparsi di loro. Sono disturbi soprattutto che iniziano magari anche a interessare fasce di età più basse, possono interessare anche il sesso maschile, non solo le ragazze. Tipicamente si pensava sempre solo a una figura femminile, invece possono interessare anche le figure maschili, e soprattutto è un problema che va affrontato all'interno di un'equipe, un gruppo multidisciplinare, perché non è solo il discorso appunto di seguire una dieta, seguire un'alimentazione corretta, ma c'è tutto anche una presa in carico dal punto di vista emotivo, psicologico, della famiglia, che è molto importante, che va seguito proprio in un centro dedicato.